Questa, questa non è camera mia, no, non di nuovo. Vattene, in lontananza, una sagoma si avvicina, ho paura, sudo freddo, mi volto, lui è qui, mi fissa, lo fisso, mi sorride, mi ha riconosciuto, lo riconosco, l'ho già visto, è lui, ora capisco. Perché mi tormenti? Perché mi segui? La notte, il sonno, la tranquillità, hai portato via tutto, dimmi perché, dimmi cosa ti ho fatto. Essere spregievole, crudele, ecco cosa sei, una creatura, dimenticata da Dio, un demone infimo, un Pokémon, senza pietà e senza scrupoli. Dai, forza, tormentami, come tuo solito, fammi soffrire. Solo quello sai fare? Essere mal... È successo, di nuovo, mi sveglio, in preda al terrore. La luna rischiara la mia isola, la notte, infittisce e getta tenebre su di me. No, non è possibile. Perché tutto ciò? Io, io, io non lo sono, non lo posso essere. Voi, voi non sapete chi sono, non mi conoscete, non potete giudicarmi. Io non sono malvagio, non posso essere malvagio, vero? Io non sono malvagio, vero?